5, 4, 3, 2, 1, vai, vai Subito, sinistra 2 lunga, attenzione al cartello chiude 50 sconnessi, vai, occhio destra 2 sale, ripeto occhio destra 2 sale, 150 vai Sinistra 2 sale, ripeto sinistra 2 sale, 30 sconnessi Destra 2, occhio in uscita, ripeto destra 2, occhio in uscita, fai 100 Destra 4, meno lunga, attenzione sconnessa e attenzione, attenzione, inversione sinistra, ripeto attenzione, attenzione, inversione sinistra Fai 100, va bene, destra 1, tieni sinistra, ripeto tieni sinistra, subito destra per sinistra, ripeto destra per sinistra Fai 100, forte, inversione sinistra, ripeto, inversione sinistra Fai 100, inversione destra, occhio all'uscita, stava macchina ferma, stava contano comunque, vai 100, bravo, al ponte, destra 3, non tagliare, ripeto non tagliare, subito sinistra 2, scivola 2, scivola e 20, inversione destra, ripeto, inversione destra, vai bravo Va bene, va bene, va bene, va benissimo, bravo Acceno sinistro, 50, occhio sinistra 4, vai, commento al cancello sinistra 4 200, vai Destra 5, piena, ripeto destra 5, piena, ok Scicani, ingresso sinistro, ripeto, ingresso sinistro, va bene 50, occhio eh, 50, bravo Destra 3, subito, sinistra 3, chiude Destra 4, vai 50 Sinistra 3, per destra 4, vai 100, vai 100 Tieni sinistra, strettoia, ripeto, tieni sinistra, strettoia Sinistra 4, 30, al cartello sinistra 5, lunga, vai 200 E al cartello destra 3, meno, mi sentimi che? Sì sì Ah ok, 30, tieni sinistra 3, poi a destra 1, per sinistra 1, occhio eh Bravo Destra 4, 30, ripeto, destra 3, per sinistra 5 50 E accenno destro, per sinistra 5 Sinistra 5 Sinistra 3, lunga, scusa, ritardo Accenno destro Subito sinistra 3, lunga, chiude al cartello Questo è 3, chiude al cartello Vai 50, fa scorrere di più la macchina Vai 50, e a relle destra 4 Ripeto, a relle destra 4, 30 Occhio Scusa, sinistra 3, due tempi Destra 3, 20 All'albero, sinistra 3 50 Per sinistra 4 Per destra 3, lunga E attenzione, attenzione, tieni destra Stretto e a palla sinistra Ripeto, stretto e a palla sinistra Al cartello destra 4 Ok, al cartello destra 4 50 50 Ritarda destra 2 Ripeto, ritarda destra 2 Vai 50 Va bene, Michele Sinistra 4 Più 100 Tieni sinistra per sfiora muro Per destra 3 Occhio Sfiora muro per destra 3 Muro Al rosso Al rosso Sinistra 3 Meno, lunga Accenno sinistra Destro, scusa Accenno destro 50 Sinistra 5 Due tempi Accenno destro Vai 30 Ripeto, accenno destro vai 30 Al cartello ritarda destra 2 Bravo 50 Al cartello sinistra 3 30 E al cartello giallo Tieni sinistra per destra 1 Ripeto, al cartello giallo Tieni sinistra per destra 1 Sinistra 1 di nuovo E destra 1 Va bene Destra 1 Palla 50 Cabina sinistra 5 E al cartello Destra 5 30 E attenzione Scigane ingresso sinistro Occhio a queste Queste sono 4 palle Ok Ci sta l'altra Bravo Al muro destra 2 Scende, scivola 30 Accenno sinistro Tieni sinistra Red Destra 2 Scivola 30 Al palo sinistra 3 Ripeto, al palo sinistra 3 50 Tieni destra Ritarda sinistra 4 Meno Tieni sinistra E subito E subito destra 3 Scivola Eccola Occhio eh 30 Subito sinistra 3 Al ponte destra 3 Meno Per sinistra 3 Lunga Chiude Ripeto, sinistra 3 Lunga chiude Chiude 2 Questa Subito destra 3 Subito destra 3 La sinistra 3 Accenno destra Tieni sinistra E al palo destra 3 Ripeto, al palo destra 3 Eccola Calma Michele Accenno sinistra 3 E chiude Al rosso Tieni sinistra Al ponte destra 3 Meno Chiude 150 Sinistra 150 Sinistra 4 50 Al palo sinistra 3 Lunga Ripeto, al palo sinistra 3 Lunga E subito destra 3 Meno Lunga Terra in uscita Questa è terra in uscita Occhio qua Va bene Sinistra 3 Lunga lunga Occhio scivola A due tempi Piano Accenno destro Sinistra 3 Lunga lunga Apre 30 E al palo Destra 3 Lunga Scende Ripeto Destra 3 Lunga Scende Terra in uscita Occhio Vai Destra 3 Non tagliare Questa Occhio umile Sinistra 4 20 Di nuovo Sinistra 4 E a relle Sinistra 3 Più lunga Questa è 3 Più lunga E destra 4 Attenzione 30 Al cartello sinistra 3 Al cartello sinistra 3 Lunga Scivola E al ponte Destra 4 Al ponte Destra 4 50 Tieni sinistra Per ingresso Destra 1 Ripeto Per ingresso Destra 1 Sinistra 1 Occhio Vai Destra 1 Va bravo Bravo Ok 7